... Romi, via! Mi hanno da correre sempre. Le gambe si vanno da sole, penso che me ne accorgo. Quando corre cosa pensa? Sogno. Tu al poveriggio devi portare le bestie al pascolo e studiare! Hai capito ? Ma ma corri ! Non puoi correre senza scarpe ! Ma chi sei ? Chi sei ? Hai un'idea di che tempi fai in questo momento ? E che lo so ? Tanto mani di alle noi, con la corriera. Tu lo devi lasciare stare, hai capito ? Per me Mimì c'è la stoffa nel campione ! Ma di che te ne intendi tu ? Se ci sei nato e sciangato, una corsa non l'hai mai fatto in vettatura ? E' come se ne avessi vinta centinaia io di casa ! E i campioni, so tutto quello che si deve sapere ! E quando uno di loro arriva primo, è come se io avessi corso dentro di lui ! D'altronde a me, chi mi può impedire di sognare ? A Mendolara ! Dice che hanno aperto un nuovo campo sportivo ! Forse lì qualcuno ti può aiutare ! Ehi ! Non puoi correre con quelle scale ! Si rovina la pista, non vedi ? Vai ! Ehi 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 ! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ci vogliamo provare alla faccia di questo schifo di paese. E come sai che arriva prima? Ci sono i migliori dettagli al lavoro? Vince, vince. Solo tu che sei padre non ci credi. Io non ci credo, ma credo che vince. E' un ragazzo di Calabria. E' un ragazzo di calabria.